Big match di questa 14ª giornata di prima categoria C, ultima uscita prima della sosta natalizia. Sul campo Italo Ferrando, Via dell'Acciaio ospita Campese, rispettivamente seconda e terza forza del campionato. Via l'incontro e ci provano per la Campese al quinto Codreanu con questa conclusione, che termina fuori bersaglio, e dopo una manciata di secondi il portiere azzurgrana di Giorgio rischia di farsi beffare da Bottero, ma il risultato rimane sullo 0-0. Poco e nulla per quasi 20 minuti. Poi al 23esimo ci prova ancora la Campese con Solidoro, che in area di rigore forse temporeggia troppo e la finalizzazione non riesce a sorprendere Di Giorgio. Solo Campese dunque nella prima mezz'ora di gioco. Al 30esimo il tentativo è di Bottero, ma ancora una volta i ragazzi di Mister Esposito non riescono a sbloccare l'incontro. Non c'entrano il bersaglio nemmeno un minuto più tardi, con l'insidiosissima conclusione del numero 9 Solidoro. Il pallone termina fuori di un soffio. Termina così a reti nulle la prima frazione di gioco. Campese certamente più agguerrita, è l'unica delle due squadre in campo a essersi resa pericolosa nell'area offensiva. Con le riprese e il montaggio di Mattia Ciafardo passiamo alla ripresa e i padroni di casa non sfruttano la loro prima occasione del match. Cerasia scende sulla fascia sinistra e mette in mezzo una palla interessante per Carlevaro. Il numero 10 azzurgrana manca però l'appuntamento e la palla si spegne sul fondo. Il Via dell'Acciaio sembra essersi svegliato dopo la dormita del primo tempo e all'8° minuto della ripresa finalmente si sblocca il match in favore degli azzurgrana. Ancora Cerasia buca la difesa dalla fascia sinistra, mette ancora in mezzo trovando la sfortunata deviazione del numero 3 Merlo, che batte il proprio estremo difensore portando in vantaggio i padroni di casa. 3 minuti più tardi il Via dell'Acciaio va vicino al raddoppio grazie all'ottima esecuzione su calcio di punizione di Carlevaro, trovando però un'ottima posizione del numero 1 ospite Siri. Occasionissima ancora per il Via dell'Acciaio. Carlevaro al 16° salta Siri e serve in area Ferraro, ma a portiere fuori dai pali il numero 7 liscia il pallone e il risultato rimane sull'1-0. Buono dunque l'impatto sulla partita del subentrato Cerasia, che però al 28° spreca così una buona chance per portarsi sul 2-0. Ma l'occasione più clamorosa passa ancora per i piedi di Cerasia a 10 minuti dal termine. Chiusa la triangolazione con il compagno di squadra, batte il portiere. Ci si mette però il legno a negare il gol del 2-0 al Via dell'Acciaio. Termina dunque 1-0 in favore dei padroni di casa il big match di giornata fra Via dell'Acciaio e Campese. I ragazzi di Mister Pecoraro ottengono così 3 punti contro una delle dirette avversarie nelle parti alte della classifica.